Io non sono qui a cercare una poltroncina per un amico. Cara Barbara. No, secondo me ha fatto un errore. Beh, allora sei un guacquaraquà. È colpa anche questa di conto. Prego, applauso. Attenzione sia. Noi abbiamo un pool di esperti. Lei si è portato a casa 60 milioni di dollari. Good morning, Vietnam! Amici di Primo Canale, benvenuti a Good Morning Vietnam, il primo tentativo di secessione giornalistica. Mi insinuerò dentro Primo Canale come un virus latente. Ovviamente partiamo dalla situazione Covid-19. Noi attori avevamo paura della parola viola. Adesso è un'altra la parola che ci terrorizza. I'm so scared. Però tranquilli, perché la nostra arte sarà sempre salva fino a quando verranno prodotte perle come questa. L'asteroide. Ci vuole l'asteroide. Ma veniamo allo sport. Il calcio è nel marasma più totale. Il Genoa, prima squadra d'Italia, è prima anche per numero di positivi. E dai, che qualcosa si vince. Intanto la Juventus vince 3-0 a tavolino col Napoli. Sono venuti anche un paio di rigori, lascio? Dopo i leader negazionisti Bolsonaro e Johnson, anche Donald Trump positivo al Covid-19. Ne resterà soltanto uno. Io non so voi, però con Bassetti dalla nostra mi sento tranquillo. Tutto scientifico. Purtroppo, ancora una volta, dobbiamo parlare del maltempo in Liguria. Cioè, mi sentivo prima un sacco caldo, no? Poi un sacco freddo. A me, ogni volta che piove, mi viene in mente questo antico proverbio africano. Ogni mattina di pioggia, in Liguria, un negoziante si sveglia e corre a vedere se il suo negozio c'è ancora. Ogni mattina di pioggia, in Liguria, un cronista di Primo Canale sa che gli toccherà una giornata di merda, o sotto la pioggia, o in studio a rispondere a telefonate idiote. Ogni mattina di pioggia in Liguria non importa che tu sia un negoziante o un cronista di Primo Canale. Come regola di base, se piove, porta il bellino al secondo piano. Finisce qui il secondo tentativo di secessione giornalistica Good Morning Vietnam su Primo Canale. Mi raccomando, continuate a seguirci e Enrico Cirone, il prossimo sei tu.